Ok, sistemiamo questa macchina qui! Avaobaobaobaobaobaiobaobaobaobaobaobaobaobaobaobaobaobaobaobaobaobaobaobaobaobaobaobaobaobaobaobaobaobaoba Chabra! Volevo ucciderelo! Mi ha ucciso già!! Ragazziiii! storesene ti copsa questeci! Aspetta, bro No, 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 no Kat, Kat No, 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 Kat Aspetta, qui bisogna Allontanati Perché? Perché la crowbar è Garfi? Esplode la capra Fai vedere la crowbar Ma esplode la capra Bravo Guarda Scusa Ma fai vedere Esplode Guarda la crowbar Guarda la crowbar Guarda la crowbar Aspetta, fermo Ma Ma cos'è? Andando Spostati Ce le sono spese in aria Lì, vabbè, voi fate le cose vostre Bau, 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 bau Bau, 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 bau Non io faccio le cose mie Hai fatto benissimo Hai fatto benissimo Vai, bene, d'aiuto Bau, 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 bau Facciamolo andare verso lo spazio No, l'hai rotto L'hai rotto Ma se l'hai rotto L'hai rotto No Ma cos'è sta macchina? Ma questa non è la Kat Mobile Voglio un massaggio Aspetta Andiamo alla Kat Mobile Ah, ecco Questa è la Kat Mobile Signori, saliamo, saliamo Come si entra in sta macchina? Prego, salite Prego Aspetta, aspetta Sto arrivando All'infinito Ah, no Aspetta Non mi ricordo Non mi ricordo Non mi ricordo Non mi ricordo Io non ti trusso più, però Mamma mia Mamma mia Io so che 360 ho fatto Comunque Bello, bello, bello Tutto questo caos, signori Benvenuti, di nuovo, su Gary's Mod Dove dovremmo sopravvivere dai next bot Perché Però Scende, scende, scende Però cosa? Non ce ne so Però devi sopravvivere in next bot Però c'è un però Giusto che c'è un però? Sì Perché se no però Non era però Ma era perché Aspetta, aspetta Aspetta Ah, no Questa mia Questa mi è piaciuta Tanto Ragazzi Cat, prima di iniziare questo video Mi raccomando Mi raccomando Non fate volare la macchina Sembra Cat Che si accinge A buttare la macchina All'oceano Io lo faccio Io Eh, eh, eh Ok Dove è Pogo? Scusate Oh, arriva Arrivando Non si ferma No Ok Ok, sono vivo Ok Allora, venite signori Volate insieme a me Vedete che in fondo Tutti questi sono next bot Dovremmo sopravvivere da loro Mentre creiamo una barca Cioè, creiamo la barca Ma che casino No, aspetta Lo tagliamoci Creiamo Comunque, creiamo una barca E dovremmo sopravvivere da loro Che arriveranno Guardami, guardami, guardami Aspetta, guardami Stai guardando? Sì, sì Bombastic Sai, dai Ma perché L'hai visto il Purple Game Invece come sta ballando? Perdono No Bellissimo Allora, signori Riluiamoci Dobbiamo costruire una barca Venite, venite Tutti quanti qua Su questa piattaforma Dove sta in mezzo all'acqua Ok Allora Spawniamo gli oggetti Io so che questi qua Fanno galleggiare Quindi questa sarà la base Sì, no La costruirai bene Io rivelerò a tutti quelli su YouTube Il tuo più oscuro segreto Quale? Inizia con la G È il primo nome Inizia con la G Anche il secondo nome Ti ho salvato dal tuo segreto Guarda sta galleggiando Sono stato giustiziato Prima di poter parlare Galleggio pure questa Sì, però Non galleggia Scusate Ma qualcuno aveva Cangellato lo spawn E me la sono dovuta fare Alla piedi Allora Ci risistemi lo spawn Se può Fatto Tieni Ti ho portato questo Come regalo Grazie Bro Ma è gura GG Good game No GG GG Il tuo segreto Verrà custodito Nelle profondità oceaniche Non sono io Nessuno Toccherà Il peluche Comunque signora Che serve aiuto Per fare la marca Come può essere? Bro Non spawnare così inutili Ascolta Domi Ti spiego No Lengo in letto Che legge Ascolta Ti spiego Devi prendere queste lastre qua E mettere sopra questi barilli Ah e metterle sopra Esatto Bro Devo far volare Aspetta Possiamo farcela Aspetta Devo prendere Spostati Spostati Aspetta Mamma A te Ok basta che ne facciamo Solo uno Ok aspetta Passa passa Questa è più grande Dai Hai visto Posso saldarlo io papà Vai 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 Fai te Fai te Questo aspetta Scusa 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 Allora Dov'è la saldamentazione Salda Allora Pim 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 Dovrebbe essere fungionale Devi fare Uno Sbagliato Poco devi fare Uno sì E l'altro di là Capito No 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 Sei sbagliato Ma chi è che sta lanciando Sono volate da sole Fatto Aspetta Quasi quasi Aspetta Aspetta Vai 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 Ce la possiamo fare Te lo tengo Te lo tengo Vai vai alza Aspetta Devi fare uno E il di là Cioè uno questo Uno quello No bro Non sai farla Adesso sì Ok Ora dobbiamo fare pure le altre Quindi sai cosa farei Quasi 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 Basta Dovete Cose Come si chiamano Vasche Il muro Mi sono tornato Allora Io appena Sbagliato su duplicate Ok Ragazzi Spacco la testa Basta Litigare Basta Basta Barca Non sono stato Io Aspetta Che la sto sistemando Aspetta Mettici questa sopra Mettici questa sopra Adesso ve lo mostro io Adesso ve lo mostro io No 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 Adesso ve lo mostro io Non lo mostro io Non lo mostro io Un'estate a mare Vogliano i sognare One week later Ok Sistiamo questo Ragazzi Ma voi avete finito la barca Oh mamma mia Ma tu hai ancora fallito Moni Venite qua Venite qua Venite qua voi Ok Di qual è il problema Niente mettetemi qua Così dovete subire l'acqua Ma secondo te Chi ha creato quella nave gigante Scopriamolo insieme Quella è la vasca da bagnimento 3000 Ok Ok raga Sirei salite Salite Madonna Ma perché la Io quando ho cercato di fare questo video Io non pensavo di dover essere trascinato Nell'annegamento Allora Sirei possiamo salire sulla barca Ok Se la fate Ok Ma noi eravamo già sopra Ma che problemi hai Eh Ve lo fai bagnare un po' Va bene Visto che adesso dobbiamo sopravvivere Questo lo buttiamo via Così nessuno può scendere dalla barca No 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 Senti Oh Si Trolla Trolla No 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 Allora Adesso Senti Allora Quale barca La miglia Ok Ok È più bella la nostra Che dobbiamo fare con questa Eh io la voglio Mai dire mai Scusate E tu guida la tua E noi guidiamo la nostra Allora Ascoltatemi ora Giuro Tu fa la volare Io ti caccio No Te lo giuro, dai, va bene, scusa Ok, pure te vale la stessa cosa Allora, abbiamo, venite qua, venite, venite Non ho fatto niente, te lo giuro Allora, volate adesso Volate Ok, ora, signori, allora, sì, ce la fate? Tutto a posto? Siamo Bombastic Allora, questi quindi saranno quei che ci attaccheranno E noto che abbiamo pure il meme di Spider-Man lì in mezzo Ma non solo, lo sai che anche lui è di Spider-Man È bellissimo Lui? Ma non è quello di Pio Novolpette Sì, hai ragione, ho sbagliato Policciolo Allora, signori, correte verso la barca Arriveranno tra poco Quindi, prepariamoci Vedete, vedete, vedete Arrivò Ok, poi che dov'è? Ho sbagliato Ok Dovevo partire a breve Oh, ecco, ecco, stiamo partendo Va bene No, no Ma sta cosa si muove o no, sta cacata di barca? Eh, no Eh, questo è il problema Ciao Oh, sono arrivato Ha risortato la barca Ma come siete qui? Aiuto Guarda che siamo attaccati dietro Oh, ragazzi, sono sotto di nuovo Aiuto Che te devi andare più veloce Più veloce, ce li abbiamo dietro Ma dove sono? No, no, non ti incagliare Eh, niente Mario Ah, 3, 6, 7 Ragazzi, scusa Non mi hanno ancora visto Ma mi ha ucciso proprio lui Che stavo prendendo in giro Fino a due secondi fa Ok, ragazzi Mi sapevo perso la prima sfida Passiamo alla seconda Finalmente ci hanno lasciati Comunque, signori Siamo perso la Catmobile Iniziamo ad andare nella prossima zona Con questa macchina Va bene Cosa? Bau, bau Ok, bau, bau Sali Bau Allora La prossima sfida Sarà di creare Ah, ma che è sta macchina? Ma non sembri dritto La gente fa cacare la tua guida Lo sai? No, è sta macchina che fa cacare Sì, sì È sempre la colpa Comunque Scosso Comunque Vanemi finire Dobbiamo creare una base Per sopravvivere adesso in Xbox E vedo un gatto banana C'è un gatto banana Ragazzi Andiamo a vedere Aspetta Salve Scusi Ah, pensavo Andiamo a vedere in quel tempo Eh, anch'io No Vabbè, vabbè Possiamo lasciare la macchina qua Allora Ma c'è Baldi Ma c'è Goku Ma c'è Goku Ma c'è Goku drip Ma questo gatto è bellissimo Eh, poi lui è il boss finale Allora, signori Ma perché c'è uno di Roblox Se vuole tirarci le palle Non lo so, bro Allora Iniziamo a fare la base Io consiglierei laggiù Che è pure in pianura Quindi Hai ragione Mi sono caccato sotto Hai fatto un acuto così forte Allora, signori Oh, ma È apparso un easter egg Ed è scomparso Ma che Facciamo la base, dai Per favore Ma fare solo il chiaro di luna, guarda Sai qual è il problema? Non c'è la luna C'è il sole C'è città Ah, c'è la luna C'è tutto Ok, signori Il suo cervello Dobbiamo di secchiare una casetta qui Quindi Prendiamo un materiale tipo muri, eccetera Vediamo Va bene Vediamo Ah, andate su plastic Ci sono i muri quelli grossi Eeeh Ah, intendi questi muri Troppo grande però Io pensavo questi Sì, tutto utilizziamo Anche le lavatrici? Sì, sì, tutto, tutto Io farei tipo un muro così Che poi mettiamo le cose qua per difendere Che a me è un posto dovevamo salire Poi mettiamo un termosifone per riscaldarci Ok Poi facciamo Aiuto Stai volando via Sì Poi vediamo Aspetta Ci dovrebbero stare i container Eccoli Questi sono perfetti Ok Allora aspetta Bello questo Mettiamo una protezione di così Vediamo se adesso ce la faranno Secondo me Io metto un eccesso di Minecraft ragazzi Ah, è vero Per i forniti Fra, si è aprendo veramente Ma Fra C'è tutte le cose dentro Che figata Che figata Bellissime Ok, comunque C'è qualcosa che è più utile Allora Vediamo Hai ragione Prendiamo Dobbiamo fare prima cosa pure i muri della base nostra Perché stiamo facendo solo la roba esterna Lì sto già facendo Cucciolo di E poi sono i muri esterni Io faccio quelli interni pure Io adesso al tuo interno Facciamo il vol Maria Mangio il sushi Cosa il sushi? Di mia zia No Siamo andando Maria a tua zia? No Allora Qual è il problema? Ma fa rima con Maria Ah Davvero interessante Come dice un vecchio detto Non mangiare in compagnia Se non sei Maria nel sacco Esatto Non dire Maria se non ce l'hai nel sacco Comunque signore Penso ci serviranno pure delle armi Ci sono queste cose Io penso all'esternica Ci sono queste cose chiamate magie Ragazzi Abbiamo le magie Dove le vedi? Ma spari acqua Ho un uccellero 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 Vediamo Oh ragazzi It's magic You know Ma che figata Never believe it No no Ragazzi sono un po' pazzo di neve Non mi tocca Wait Ho un uccellero E' un uccellero E' un uccellero No concierto Tommy Sta a ghiacciarmi sempre Scusa Non volevo Aspetta guarda per una cosa Prendimi con la physic gun E mettimi davanti a tutto Su un container Faccio Sei spaccato Comunque dobbiamo prepararci Questi quattro un po' Ci attaccheranno Basta ghiacciarmi Basta ghiacciarmi Basta Ragazzi Dovremmo collaborare Ghiacciarmi Basta Cos'è Vabbè Vabbè Che eri sono Avete pronti? No Non so se va bene Ragazzi Pensate di essere pronti voi Così Falalalalalalalala Il Natale Ascolta Vaggo Dimmi Siete pronti o no? Questi quattro un po' Attaccheranno di sicuro Io sono pronto L'unico problema è che non so minimamente Come uscire dalla forma pupazza di me Ragazzi Sono partiti Sono partiti No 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 Aspetta Allora Salite sui container È più sicuro No ragazzi No no ragazzi Danata di ghiaccio Chi ti dà la porta Chi ti dà la porta Ragazzi Sto ghiacciando tutto Sto facendo saltare i container No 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 Ghiacciate i container Mi ha fatto malissimo No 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 Ragazzi Mi hanno distrutto No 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 Ragazzi io prendo le bombe Io prendo le bombe Ragazzi dobbiamo eliminarli Aspetta Eh cosa che ti piglia Bro Ah sei con la macchina Aspetta Ma ti posso ghiacciare la macchina? Ci pensa la Pagga Quelli Oh sono ancora vivo Anche io non sono ancora vivo Non è servito a niente Pagga ho bisogno di te Dove sei? Dove mi azionare il piano B Dove sei Pagga? Non lo so sto volando fra Come stai volando? Dove sei? Incontriamoci al centro Dove sta la città? Dove sta la statua? Ok Eccomi Pagga dove sei? Cioè questo è Domi Ciao Domi Ciao Bro Onda la cacca Onda la cacca Non lo so Non ho perso Non lo so Vabbè Dove hai lasciato quell'arma? Ti ricordi dove è vista? Dove vedo qualcosa a volare? Cos'è che sta volando? Sono io Sul mio Storm Rider Ascolami Che stato era? Era questa la statua dove stava Fermo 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 Non ho fatto niente Non ho fatto E' il piccione Non so perché il piccione è partito Ascolta Era questa la statua dove stava Quell'arma Sì sì Eccola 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 Adesso Maledetto piccione Se voglio saldare te in aria Mi rostascavo Adesso ti mostro il potere di starma Ammazzami Ammazzami Adesso te lo mostro Ti sto dicendo Io mi scopo Sei riuscito a mancarmi con un arcobalè Non ci sei il next Oh mi sono arcobalè Come non va? Come non va? No ragazzi Io ti propongo un'idea Dimmi dimmi Abbiamo No no Non scappiamo No Se volete vi do un consiglio Vi do un piccolo consiglio da amico Scappate voi Sta laggando tutto Questo è un passigno Tra ho visto la stessa esplosione di Openheimer Uguale L'hanno fatta i tempi Openheimer Su G-Mod Non è che si è più sconnesso dal server Che è proprio chiuso E cresce pure il gioco Sì sì Per me si è chiuso completamente Inizia